Scusi, scusi, scusi Salve a tutti quanti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video di Bayon Comunicino Aspetta, Delon non sta guardando la videocamera Vabbè, fa niente Salve a tutti quanti ragazzi e benvenuti in questo secondo episodio degli Hunger Games in seconda stagione Questa volta non sono solo, qui con me ci saranno due miei compagni Il primo è... Boxi di LNC Eccolo qui, e il secondo è... Delon Gamer, ma compagno tu non lo sono Perché quando dici compagno poi finisci che me lo bombi nel culo Oddio che brutta cosa È possibile Eh lo so Avete visto le nostre skin nuove? Ma già ci sto Io sono sempre uguale, però anch'io ho la scritta LNC dietro Esatto, e guardate io e Delon Gamer che abbiamo la scritta dietro Aspettate che mi devo avvicinare a lui per far vedere le nostre skin LNC non ha ancora messo la sua skin giusta Io ho dovuto anche aggiungere la scritta Ti prego Boxi smetterà di palparmi il culo Ma ma senti, mi piace Esatto Ragazzi direi che comincia Yeah Stiamo vicino allo spawn Ok, volete sapere chi, come ha fatto Boxi a imparare tutte queste strategie di combattimento Eccetera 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 Aspettate, vediamo prima se funzionano perché non ne sono del tutto sicuro Io c'ho una spada Ok, venite, trovatemi Sono qui, proprio qua dello spawn Vicino all'albero Guarda che posso spaccarti io l'albero Vai vai, spacca Spacca altri alberi Dove siete? Vicino allo spawn Ci hai visto? Siamo qua davanti a te A proposito, se ci colpisci ci fai male, Delon, volevo dirti Ok Qua si può spaccare? Sì, Delon, vieni qui Giù di qua Aspettate, non buttatevi ancora Non buttatevi ancora Eh, c'è un tipo che ti sta fissando qua Buttatevi Eh, Delon Ecco, chiudete il buco però Aspetta, spostatevi No, no, Delon, vieni qua Dove sono io? Salda su, da bene Ottimo Ok, aspettate Ah, abbiamo, abbiamo il coso attivato? Sì Aspettate Allora Fermi Spostatevi Ah Opa, ok Vi metto una torcia Ok Non approfittate solo perché è buio A proposito, abbassatevi così non leggono il nome Giusto, con shift ci si abbassa Perfetto Ma perché mi state attaccati? Andate via No, no, siamo qui Allora, qua non si può spaccare Minchia ragazzi che cattombe Eh, sì Allora, di qua si può spaccare Stiamo delineando lo spawn Di qua si può spaccare Ok Di qua anche Che bellini che siamo Tutti quanti orgogliosi Senti che strage lassù E noi altri qua sotto ingropparci a vicenda Esatto Eh beh, scusa, ma è giusto Intanto siamo vivi Esatto Allora Siamo speranzosi Sì Fai dei picconi Ti do un po' di pietra Per quella quale fare dei picconi Buona idea Grazie Ma dove sono finito? Vi spiego perché Adesso Io sto spaccando la pietra con una torta Che la dice lunga Vabbè, giusto Scusa No, per dire come l'ho cucinata Cioè non ha fatto Quello che era nei piani Ok, ho fatto quello che mi ha chiesto Allora, adesso Vedete dove sto scavando io? Che Qua Sto scavando Scavate anche voi qua in giù Aspetta Devo dare l'altro il piccone a Qualcuno mi fa un pompone E porca puttana Ma come ci ha beccato Lo so ronzo Io l'ho ammazzato comunque Però non mi sembra giusto Rimanere qua Ho provato a colpirlo a torte in faccia Ma a parte la scena comica Non è stato molto difficile Io sono vivo Sto cercando di fuggire da lui Davvero? Ma io non giusto No, non è possibile No, io sono ancora vivo No, io sono ancora vivo Mi sono chiuso con le pietre Sto cercando di scappare Ma vuol dire che sono io qua E sono vivo Ah, sei tu su? Ah, ok Allora, minchia Ho iniziato a scappare Aspetta, torno su Pensavo fosse lui Aspettami Ok Dove sei? Sono sopra Guarda, mi sono sopravvissuto Bayon, sono il tuo unico amico Pensavo che sei morto No, Madelon Madelon non c'è Lo dovremmo vendicare Ah, no, ma l'ho già vendicato Ma scusami Una domanda Dov'è lo spawn qua? Ah, no, scusami Una domanda Dov'è sceso? Ah, da qui figa è sceso Ah, ecco Che bastardo Ammazzato il nostro migliore amico Ma il bello, sai cosa? È che dal momento in cui Avevamo tutto con shift Usava i cheat per Sono qua di voi Non mi sentite ma vi vedo Grazie, Delon Dove sei? Toccami il culo Ma forta fortuna Ecco qua Una bella palpatina Che non cuasta mai Grazie Cioè, cazzo ma ho ucciso solo me Quello con le torte Avete preso le torte almeno? Sì, sì, ho preso tutto Sì, non sono da mangiare Mi raccomando Bayhand, piano B Sono oggetti contundenti Seguimi Bayhand Eh, volevo fare due spade in legno In pietra Le fai dopo Ora seguimi giù Eh, ma non posso Se no, se cado giù anch'io Moriamo insieme Non fa strano che vi sto guardando E voi non sapete dove sono Au, au Sì, sono qua Eh, non posso Poi mettere una torcia Perché non si fette un cazzo Grazie Minchia, seguo No, sta arrivando un altro qui Chiudi il buco Grazie Presto, scava sotto i tuoi piedi Più veloce che puoi Garachi arriva giù prima Vai, vai, vai Giù, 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 giù Non c'è la lava Spero Eh, vabbè, non c'è Fidati, fidati Eh, se c'è Bravo Bayhand Porti sempre sfiga Complimenti Non ho mai mandato avanti Non lo vedo niente Ora sì Ah, ecco Vai avanti tu, giusto Ti facciamo un buco Sì, mi stai guardando in faccia Bayhand, è vero Eh? Oh, l'appislazzoli Magari c'è altro Hai guardato verso Ecco, mi stai guardando in faccia Ciao No, scusa Aspetta Grazie Ma secondo te Vuoi scendere proprio giù, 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 giù In fronte Ok, basta, basta, basta Torna su Bene Adesso Hai armature, qualcosa Spade da darmi Qualsiasi cosa Indifferentemente Volevo farti la spada in legno No, no, fammela in pietra C'è in pietra, voglio dire, scusa No, non mi coprite Se no non posso venire giù io, cazzo Ah, eh, spaccagli Apriamo Ti apro il pezzoglino in legno Ok Fatto Ci sei? Ok, arrivo Eccomi qua Ero dato verso di venire qualcuno Grazie, che gentile Grazie Ragazzi c'è una puzza di ascelle qua dentro che metta basta Se la sento io che sono morto Vedete, c'è anche la mia stanza C'è anche la mia stanza così Che schifo Esatto Se volete vedere degli youtuber sani passate su TheLongGamer e LNC Sapete come boxi Sani No, no, sani no Allora, sani non è il mio aggettivo proprio Pulito Pulito, sì, molto pulito Pulito Volete sapere come boxi ha imparato tutto questo su Minecraft? È semplice Scusa, a scavare buche e a scendere? Comunque su BixiCraft Su BixiCraft Nuova serie di LNC Tristezza Ragazzi, volevo dirvi anche un'altra cosa di importante Perché volevo dirvi anche che ci sono anche le colonne sonore E sapete dove? Sempre su BixiCraft BixiCraft Canale di? LNC No, TheLongamer Come? Ah Sul canale di Google È vero, perché ci sarà anche un'altra serie Con TheLongamer sempre su Minecraft E non si chiamerà BixiCraft Si chiamerà LNC Tutti nel culo di Biond No, LNB Craft LNB Craft Un titolo ce lo inventeremo prima o poi Cioè, ma che tristezza Io devo essere qua il fantasma solo soletto in un angolino Che vi guarda Imprecisionati in quale angolino? Sei vicino a noi Sono davanti a te, Biond Sì Letteralmente In un angolino, no A destra, a destra A destra E si gira a sinistra Quella a destra, lì, bravo La destra con cui scrivi Non l'altra a destra Questa qua Perfetto, sono lì Sono lì Non cadere Non cadere, Biond Non cadere, Biond Non C'è la lava Vado a vedere io Non cadere, Biond Ah, io posso prendere fuoco Che figata Ma non vedresti più un cazzo dopo? Eh, sì L'ho scoperto adesso Capito, Biond Che non devi cadere? Ok Eh, dice che la zona è protetta Perché siamo qui dello spawn Eh, che brutta zona ragazzi Occhio spostati Io mi sto cagando addosso Vai in bagno, caristo E lo so Non è questa puzza strana che sentivo Interrompi il video e vai in bagno No, sto scherzando Ma sì, lo sappiamo Il problema è che tu non sai che noi scherziamo Quindi questa è la cosa più grave, credo No, il problema è che lui non sa che lui sta scherzando È un po' che caga addosso Non riesco a capire Biond Ma non è che qua magari c'è il diamante anche? No, non penso ci sia il diamante da questa parte Ok, e niente, noi siamo salvi così Bene Abbiamo ferro? No Fammi un piccone in pietra che vado a cercare del ferro Fammi un piccone Muoviti, vai indietro, vai indietro Mi hanno murato Mi hanno murato vivo No, spostati Via da qua Oh, oh, lava, lava, attenzione Ma posso farci Oh, sta venendo qua dalla parte destra, eh Sta facendo la scorciatoia Sì, sì, sì Non preoccuparti Io mi nascondo così non lo vede e lo mazzo subito No, merda, merda Ci muoio, ci muoio Ci potrei morire Oh, mio Dio Mi sono salvato Sali su, che è meglio No, merda, merda No, è solo lava, solo lava Cazzo, cazzo Attento, so per i te Ah, merda Spostati, Biond Spostati Merda No, Biond è andato Biond, vieni qua di me Eh, Boksi, dov'è? Boksi, resta lì che non ti vede Ah, è ancora, è ancora Vai tranquillo Ti sto per raggiungere, però Eh, come cazzo lo raggiungo, Boksi? Avevo una spada in diamante, comunque Siete buoni che sono terrorizzato Anche io gli ho sacrificato per te, Boksi Sto scappando Ma come fa ad avere la spada in diamanti Sotto di te, Biond Sotto di te, Biond Sotto di te, Biond Scappa, Boksi Perché te la fai? Caraccio Sei una tigre Caraccio Come scappa Siete che seguo Boksi Io a sto punto che voglio dare il terrore Ce la posso fare, ce la posso fare Ce la posso fare Vai, vai, vai Terra, terra Terra, sono arrivata la terra Sono arrivata la terra Sono arrivata la terra Sono arrivata la terra Sotto le pecore Sotto le pecore Sotto le pecore Come fai a vederle? Sei arrivato Boksi Sei arrivato Oh Dio Buttagli l'acqua Buttagli l'acqua Così rimane a foca Via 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 Non ho cibo Non ho cibo Non ho cibo Buttagli l'acqua No C'è un altro C'è un altro Scappa Spero tu mi veda Sto seguendo È ancora dentro No Cioè mi faceva veramente ansia Il fatto che Oh mio Dio Stava arrivando Stava arrivando Stava arrivando Ma che ci fai ancora qua fuori Cosa stai sputando Lui sputa torce Vomita cose Ho dato tutti i miei oggetti A qualcuno Non ti uccidono Perché? Ehi Bossi è veramente Una freccia nel ginocchio Che bella questa Bayon ma tu mi vedi? Sì Come fai a vedermi? Io non ti vedo Mi sono ucciso Saremo uno dei bersagli Più facili da prendere Di tutto il mondo Cazzo Dove siete cazzo Vi ho perso Scendendo le scale No devi salire Ah siamo su Siamo su Sì ancora su? Sì sì Restiamo su probabilmente Anche Ah proprio così Ve la volete giocare Ok Siete soli su? Sì Tenete pronto shift Perché se no arriverà qualcuno Sta arrivando già uno Arriva Sopra di noi Da sopra? Sì Allora non eravate soli Se è da sopra? Au Au Ma vai a cagare Stronzo Prova a venire di nuovo Dai affacciati Il figlio di puttana Ok Dai Vi fallo di nuovo Una figa Ma quanto sto laggando Attento Ops Ops È morto Mannaggia il cazzo Che sfiga Occhio Ma dai Ma non mi state aiutando Per niente Lo sapete Ma non è perché siamo distratti Stavo facendo una spada di legno Siamo distratti Che a lui Vedelon non ha a volte esperienze con largo Per niente Bravo Prendilo Prendilo un'altra volta E fagli il culo Bravo Ho ripreso Eh anche lui però Bravo Bello E cazzo figa Tu prendi un po' di usare il mio nuovo Legolas Porca puttana Questo sta risalendo eh Curati Prendi la pozione della guarigione Eh la faccio Aspetta devi un secondo Che prendo quattro porchi E tre bestemmie Non ce l'ho Sì che ce l'hai Ce l'avevo io prima Ah ce l'ho Ok te l'ho inculata dal tuo cadavere Eh certo Che bello essere vivo C'è un albero Che a pagare A pagare l'oro Cazzo Sì che c'è un albero Che stai dicendo Vabbè ma uno ne dovrò lasciare in vita Cazzo Pensa alla natura Beh io un porca puttana Beh no Pensa solamente a staccargli un pezzo di pelle di tronco E basta Non devi farlo Vabbè ma mi sento una merda Voi non ti sei mai abbassato Quindi adesso ti incula quello Perché adesso vedi Ma chi se ne frega Sono durato più di voi la prima volta in 72 partite Cazzo era la cosa L'avevo lasciata qui La fornace dove minchia è finita Ma questo qui dove cacchio è Vabbè va lasciatelo No questo qui è andato a casino Proprio della mappa E non ha niente Ha solo un arco E basta Questo qua invece è The Thunder E' vestito con la Eh cazzo Questo qui c'ha il caschetto di Di ferro E la magliettina Quella a quadrettini Trasparente Porca puttana Non vedo Una mazza di nulla Non vedo Allora The Thunder si trova Eh Non so come aiutarti Ecco proprio davanti a te Ce l'hai eh Oh no Poemavi Au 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 Tua madre fa le pompe ma male male Allora Allora